sento del cammino. San Gerardo mio, prega per me. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O San Gerardo, hai fatto della tua vita un giglio purissimo di candore e di virtù. Hai riempito la tua mente e il tuo cuore di pensieri puri, parole sante e opere buone. Tutto hai visto alla luce di Dio. Hai accettato come un dono di Dio le mortificazioni dei superiori, le incomprensioni dei confratelli, le avversità della vita. Nel tuo eroico cammino verso la santità ti fu di conforto lo sguardo materno di Maria. L'amasti fin dalla tenera età. La proclamasti tua sposa quando, nell'ardore giovanile dei tuoi 20 anni, le infilasti al dito l'anello di fidanzamento. Hai avuto la gioia di chiudere gli occhi sotto lo sguardo materno di Maria. O San Gerardo, ottienici con la tua preghiera di amare con tutto il cuore Gesù e Maria. Fa che la nostra vita, come la tua, sia un canto perenne di amore a Gesù e a Maria. Stretto al crocifisso, l'occhio avevi in alto fisso, San Gerardo mio, prega per me. O San Gerardo, immagine perfettissima di Gesù crocifisso. La croce per te è stata inesauribile sorgente di gloria. Nella croce hai visto lo strumento della salvezza e la vittoria contro le insidie del diavolo. L'hai cercata con santa ostinazione, abbracciandola con serenità, rassegnazione nelle continue contrarietà della vita. Perfino nella tremenda calunnia con la quale il Signore ha voluto provare la tua fedeltà, sei riuscito a ripetere: «Se Dio vuole la mia mortificazione, perché devo uscire dalla sua volontà? Faccia dunque Dio, perché io non voglio se non quello che vuole Dio». Hai martoriato il tuo corpo con veglie, digiuni e penitenze sempre più aspre. Illumina, o San Gerardo, la nostra mente a comprendere il valore della mortificazione della carne e del cuore. Fortifica la nostra volontà ad accettare quelle umiliazioni che la vita ci presenta. Impetraci dal Signore che, sul tuo esempio, sappiamo intraprendere e percorrere la via stretta che conduce al cielo. Tergi il nostro pianto, tu l'ascolta il mesto canto, San Gerardo mio, prega per me. O San Gerardo, Gesù Eucaristia è stato per te l'amico, il fratello, il padre da visitare, amare e ricevere nel tuo cuore. Al tabernacolo sono stati fissi i tuoi occhi, il tuo cuore. Sei diventato l'amico inseparabile di Gesù Eucaristia fino a trascorrere notti intere ai suoi piedi. Fin da bambino lo hai desiderato tanto, ardentemente, da ottenere dal cielo la prima comunione dell'Arcangelo San Michele. Nell'Eucaristia hai trovato il conforto nei giorni tristi. Dall'Eucaristia, pane di vita eterna, hai attinto l'ardore missionario per convertire, se fosse stato possibile, tanti peccatori quanti sono i granelli di sabbia del mare e le stelle del cielo. Glorioso Santo, rendici innamorati come te di Gesù, amore infinito. Per il tuo ardente amore
all'Eucaristico, Signore, fa che anche noi sappiamo trovare nell'Eucaristia l'alimento necessario che nutre la nostra anima, la medicina infallibile che sana e corrobora le nostre deboli forze, la guida sicura che, sola, può introdurci alla visione radiosa del cielo. Quanti afflitti, San Gerardo mio, prega per me. Supplica a San Gerardo. O San Gerardo, con la tua intercessione, le tue grazie, hai guidato a Dio tanti cuori. Sei diventato sollievo degli afflitti, sostegno dei poveri, aiuto dei malati. Tu che conosci il mio dolore, muoviti a pietà della mia sofferenza. Tu che nel pianto consoli i tuoi devoti, ascolta la mia umile preghiera. Leggi nel mio cuore e vedi quanto soffro. Leggi nell'anima mia e sanami, confortami, consolami. Gerardo, vieni presto in mio aiuto. Gerardo, fa che io sia tra quelli che con te lodano e ringraziano Dio. Fa che possa cantare la tua misericordia con coloro che mi amano e soffrono per me. Che ti costa accogliere la mia preghiera? Non cesserò di invocarti fino a quando non mi avrai pienamente esaudito. È vero che non merito le tue grazie, ma ascoltami per l'amore che porti a Gesù. Per l'amore che porti a Maria Santissima. Amen. Leggi nel mio cuore, qui nascosto il mio dolore.